Stai facendo fin troppe domande sul mio padrone. Penso sia meglio metterti a tacere. Ti serve qualcuno di forte. Non mettermi a la prova. La morte arriva per tutti. E ora balliamo! Non mettermi a la prova. Rubare a chi non può più usare, questo è il segreto. Le acque della vita. Non mettermi a la prova. Non stavo cercando guai. Non mettermi a la prova. Non mettermi a la prova. Non mettermi a la prova. Sono pronto a servire. Non mettermi a la prova. Sono pronto a servire. No stavo cercando guai. Sono un figlio dell'oscurità E ora balliamo! C'è una tempesta in arrivo! Il mio dovere è la tua morte Il mio dovere è la tua morte Il tuo dovere è delizio! Sono un figlio dell'oscurità Sono rapido come il tempo e le ombre mi protege Siamo artefici del nostro destino Dammi i tuoi soldi! Sono io di guardia Il mio dovere è la tua morte Dovrò purificarvi Il tuo dovere è delizio! Le acque della vita I miei attigli sono avvilati e assetati Sorpresa! Dammi i tuoi soldi! La tua storia è giunta all'epilogo! Madre del fango Arriva l'oscuro a braccio della tua Siamo artefici del nostro destino Non mi infastidire C'è sempre un modo E io lo troverò Viva la tua morte Non mi infastidire No mi infastidire C'è sempre un strato E diventare Quitté Magunta Per annuare Quitté Salute Quitté Quitté Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Il popolo di Sotasil va protetto. Le acque della vita. La tua storia è giunta all'epilogo. Rubare a chi non può più usare, questo è il segreto. Dammi i tuoi saldi! Al bando gli stranieri! La tua storia è giunta all'epilogo! Affascinante! Affascinante! Grazie a tutti. Perlustrando la sala dei morti. L'eroe trovò una mappa. Forse l'avrebbe condotto dal sacerdote. Un'epilogo di Sotasil... Un'epilogo di Sotasil... Non so niente di Rathir. Ti ho già chiesto di andartene. Ma forse dovrò usare le maniere forti. Un'epilogo di Sotasil... Si può avere tutto al giusto prezzo. Sono rapido come il vento e le ombre mi proteggono. Questo calditi otterrà ciò che vuole. Ti serve qualcuno di forte. Questa casita offre qualcosa di gustoso. Un'epilogo di Sotasil... Danziamo nelle fiamme. Per tutti i poteri degli otto. Cosa abbiamo qui? Riservate! La mia spada è tua. Plondo Sotusu Sangue, Erovision! Rad? Per te la mia capite? Rs suppressionato una bata... Sale! Tutto il tubo,nesi, avete visto il heal! Stendhal, proteggimi Le mie scaglie si muovono nell'ombra Alt Si può avere tutto al giusto prezzo Sangue e rovi Sorpresa Grigia del bottino, Skywalk Lo sento Sono pronto a servire Questo cascidio otterrà ciò che vuole Stendhal, proteggimi Le mie scaglie si muovono nell'ombra La mia spada è tua Sangue e rovi Il mio dovere è la tua morte Per tutti i poteri degli otto Standard, proteggimi Le mie scaglie si muovono nell'ombra Alt La mia spada freme Le acque della vita Le ombre di danno il ventino Sangue e rovi Il mio dovere è la tua morte Stendhal, proteggimi Stendhal, proteggimi Le mie scaglie si muovono nell'ombra Le mie scaglie si muovono nell'ombra Non so niente di Rathir Ti ho già chiesto di andartene Ma forse dovrò usare le maniere forti Stendhal, proteggimi Si può avere tutto Al giusto prezzo Sono pronto a servire Questo cagetio Terrà ciò che vuole Ehi, avete sentito? La mia spada è tua Si può avere tutto Al giusto prezzo Le acque della vita Il mio dovere è la tua morte Cosa abbiamo qui? Questo cagetio Terrà ciò che vuole Alto Li porterò con me C'è una tempesta in arrivo Il mio dovere è la tua morte Seme e milza Per tutti i poteri degli otto Le mie scaglie si muovono nell'ombra Alto Li porterò con me Tanziamo nel State in guardia Seme e milza Il mio dovere è la tua morte Dammi i tuoi soldi Quante belle cose Per le mie pozioni Le mie scaglie si muovono nell'ombra Stendhal, proteggimi Li porterò con me Ti serve qualcuno di forte Seme e milza C'è una tempesta in arrivo Dammi i tuoi soldi Il mio dovere è la tua morte No Sangue rovi Cosa abbiamo qui? Sono io Dammi i tuoi soldi Dammi i tuoi soldi Il mio dovere è la tua morte Siamo artefice Del nostro destino Seme e milza Sangue e rovi Non mettermi alla prova Per tutti i poteri degli otto Le mie scaglie si muovono meglio La mia spada frae me Che gli east mi reclamino Se dovessi cadere Dammi i tuoi soldi Chiedi il passo o muori Dammi i tuoi soldi Non mettermi alla prova La tua storia è giunta all'epilogo Questa casita offre qualcosa di gustoso Quante belle cose Per le mie pozioni Il caos che fa Ci può avere tutto Al giusto prezzo Basta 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 Ti dirò quello che vuoi Rattire è un necromale Quando l'ho saputo Quando l'ho saputo ho lasciato la sua setta Senti Ti darò le mie vesti per assistere al suo rituale Se in cambio tu mi farai un piccolo favore Muoio dalla voglia di sperimentare un nuovo veleno Perché non lo fai assaggiare agli inquilini del santuario della collina? L'eroe andò al santuario della collina Per provare il veleno di Zarya Ma gli inquilini di cui parlava Non si mostrarono molto amichevoli Ma gli inquilini di cui parlava Che intenzioni hai? Sono io di guardia Non infastidirmi Non infastidirmi Ti serve qualcuno di forte Chiedi il passo o muori Non infastidirmi Chiedi il passo o muori Le acque della vita Ti serve qualcuno di forte Non infastidirmi Non infastidirmi Non mettermi alla prova Che intenzioni hai? Seme e milza Seme e milza Non mettermi alla prova Non infastidirmi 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 Cosimera Non infastidirmi Non infastidirmi Nonalin Non infastidirmi Non infastidirmi Non mettermi alla prova Non infastidirmi Il popolo di Sotasil va protetto Stata in guardia Gli elementi sono sotto il mio controllo Non mettermi alla prova Non infastidirmi Non mettermi Così semplice Al bando gli stranieri Non mettermi alla prova Non mettermi alla prova Ha funzionato meglio di quanto mi aspettassi Ecco le vesti che ti ho promesso Ti aiuteranno sicuramente ad avvicinarti a Rathir Radunatevi figli miei Il rituale sta per iniziare Stanotte i morti torneranno a camminare Non mettermi alla prova Un'immagine Un'immagine L'immagine Un'immagine Non sei uno di noi Sei l'assassino di cui mi hanno avvertito Cosa abbiamo qui? Cosa abbiamo avvertito? Cosa? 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 Cosa. Cosa? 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 Burada est them наoulinan! Cosa? Dile! Cortado? Cosa? Dile! Exportando? 样osa? Dile! Alza ora il mio potere. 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 Mi fai sprecare. Per tutti i potere. Mi fai... Di me fai... Dimmi dove ti fai... Riservato... Mi fai... Tempo di fai... Il caos... Mi fai... Dimmi... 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 Riservato... Riservato... Riservato ai clienti. Dimmi... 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 Il caos... Il caos... Il caos ti avvolge. Con i nostri servizi. Con i nostri servizi onoriamo Kai. All'attacco! Standard! Proteggimi! Non è accolenza! All'attacco! Il caos stavildo! BiaPERcihmiciabra Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.